10 5 4 3 2 1 vai destra 3 meno meno gira per sinistra 3 meno meno e in sinistra 4 occhio spigolo sinistra 4 occhio spigolo esce 40 poi attenzione in posta destra 1 esce 40 e sinistra 5 più e attenzione sinistra 2 meno gira 2 meno gira poi esce 40 e ritarda poco destra 1 esce 60 destra 5 meno chiude 4 per subito attenzione tornante a sinistra in bivio 5 meno chiude 4 subito attenzione tornante a sinistra in bivio sinistra 6 lunga per attenzione tornante a destra in versione poi 30 attenzione chicane per sinistra 2 meno 100 2 meno 100 tornante a sinistro 90 e poi tornante a destra 100 e destra 3 per al ponte sinistra 2 ripeto destra 3 per al ponte sinistra 2 per poi attenzione tornante a destra in versione e poi sinistra 5 si e sinistra 4 più più si diventa 4 occhio 4 più più si diventa 4 occhio poi esce 200 e al doppio esce 200 adesso destra 5 esce 200 e al doppio cartello sinistra e chicane a 3 attenzione stai a sinistra e chicane a 3 destra 3 per sinistra 3 per destra 5 per imposta sinistra 4 più tieni si e sacrifica per destra 5 70 poi mantieni da sinistra l'allentamento in sinistra 3 meno apri 30 sinistra 5 80 e al cartello sinistra 6 50 e poi attenzione ritarda poco destra 3 meno ritarda poco destra 3 meno ora tieni da sinistra 100 e poi scicante destra 1 esce 30 destra 5 più 40 e destra 3 più per anticipa sinistra 5 più più anticipa sinistra 5 più più 60 destra per sinistra 5 più più e sinistra 4 lunga sinistra 4 lunga questa 70 destra 4 meno 4 lunga questa 4 meno persista 3 più lunga ripeto 4 meno persista 3 più lunga gira 60 destra 5 più sì 5 più sì e poi destra 5 meno persista 4 in due tempi provaci 4 in due tempi provaci 70 e attenzione in posta destra 3 destra 3 30 sinistra 3 più 50 sinistra 4 più più tieni per destra 3 più per destra 3 più per tieni destra in rallentamento sinistra 3 più apri sinistra 3 più apri vai 70 tieni sinistra per destra 5 più sì 5 più sì e poi sinistra attenzione chiude destra 2 meno meno chiude destra 2 meno meno 50 sinistra 4 più più sì 100 4 più più sì 100 e poi attenzione sinistra 5 occhio per destra 3 e allo zip sinistra 3 meno meno allo zip sinistra 3 meno meno per destra 6 esci destra 6 50 sinistra 5 più più lunga e taglia lunga e taglia sinistra 5 per poi destra 6 per l'imposta al cartello destra 3 meno meno al cartello destra 3 meno meno 60 imposta sinistra 4 meno 30 4 meno 30 e attenzione stai a sinistra per Cicani in bivio con destra 1 per sinistra 1 sporca destra 1 con sinistra 1 sporca occhio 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 femma 4 e 24 bene sinistra per sinistra 5 destra 6 per tieni sinistra sconnesso cicana 4 cicana 4 esci sinistra 6 per ritardo poco destra 3 meno apri subito destra 3 meno apri subito 50 3 meno apri subito e attenzione sinistra 5 meno meno per destra 3 meno 5 meno meno per destra 3 meno e poi anticipa sinistra 4 più più, apri 40, 4 più più, apri 40 e ritalta poco, sinistra 4, 50 e poi attenzione, sinistra per destra 3 più e poi 30 e anticipa, sinistra 4 meno che chiude e ritalta in destra 3 meno meno, scivola poi anticipa, sinistra 6 anticipa, sinistra 6, attenzione per sinistra 4 meno, per destra 5 sporca, vai e poi anticipa e taglia sinistra 4 più, sì e destra 5, poi taglia, sinistra 5 e poi attenzione, destra 5 meno, 60 5 meno, 60, e sinistra, attenzione chiude il rallentamento, sinistra 3 meno 3 meno, bene Pino 40, sinistra per al ponte, destra 3 meno meno, chiude esci per sinistra 6 120 ora Pino in fondo sinistra 5 meno, 30 e poi ritalta poco, sinistra 4 meno meno, 4 meno meno e poi attenzione, destra 3 lunga lunga gira, 3 lunga lunga gira per sinistra 6 lunga ora 6 lunga chi ha il palo di cemento anticipa e chiude 5 meno chiude 5 meno e poi apri 80 per destra 6, per ricorda bene ritardo allo zip, attenzione sinistra 4 lunga 60, destra 4 meno, 8 scivola e poi 20 e destra 3 20 e destra 3 poi 30 anticipa, sinistra 4 per sinistra 4 più e sinistra 4 più e sinistra 4 più più lunga lunga che finisce al cartello rovescio e destra 5 meno ora 40 sinistra 4 meno meno 4 meno meno per destra 5 più umido 80 5 più umido 80 e attenzione destra 2 meno meno 2 meno meno 30 con 2 e sinistra 2 meno meno e poi Pino ricorda tieni da sinistra per destra 1 in uscita con fine destra 1 in uscita con fine 7 e 10 Pino